Sì, non vieni dentro! Sì, non vieni dentro! Sì, sì, sì! Oh, Andrea! Non vieni dentro! No, no! No, no, Alessandra no! Vai, Andrea! Andre! Andre! Un pochino! Grande Andrea! Aspetta, amico! Vieni a tiragna! Vieni a tiragna! Metti i cazzo! No, metti i cazzo! Ciao! Vieni, Agnè! Aspetta, fai un po' con Ico, raga! Andre! Ma non si provi con gli uomini! Vieni, mi abbraccio in te e te! Aspetta, vieni! Ciao! Aspetta, Anì, venga più Agnese! Vai, momenti per la foto! Ok! Vai! Non sta a fare la volta! Ma che sta a fare la volta? Ah! Dove io sto a trezzare? E tu che si scema? Eh, ma non è! Ah! Ah! Basta! Adesso ci sappiamo! Ciao! Ciao! Oh! Ma quello scarpese, se il marocco si prendi nei niti! No, tutti insieme! No, se fai tutti insieme, li bagni tutto quanto! Non lo so come si chiama! Ci sappiamo si chiama il film! Vai, uscite, uscite! E tu! E tu! E tu! Vai, ragà! Arriva lo squalo qui! Eccolo! Eccolo lo squalo! No, che fai tutti insieme! E bagna tutte le cose! Che fai? Eh! Se la parchiata! Oh! Se la parchiata! E' asciugata tutto! E' asciugata tutto! Faccio vedere! l'ho fondere come vi lo stesse... Non è un peccato... Non è un peccato! Ed è un blocco! Domani? non voglio dubbi a niente a niente no vai che brutto la tua prima tutti insieme allora ognuno vanno pezzo io vado vai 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 a chi lo mandiamo sto video hai rotto il calcio vai vai ma pepino vai a pepino a No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. ma non si è riuscita no no, a me è sempre lui si è davvero a mano, lui sono mezz'ora ma la fuga basta lo devo di qua ci stai? ormai ci stai? dov'è? perché basta, ho bevuto più acqua io che vita sveglia cazzo raga, in effetti mi sono stati pochiti in bambola hai pure ragione ha capito come ci spieghiamo noi? noi dobbiamo lavorare e lavorare perché io secondo te metti della sambella vai, venuti ragazzi, sembra che ce la vuoi fare per me ma tu ora te ne puoi no? non so non so non so va bene guarda guarda per stare su strada guarda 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 Sì, è un po' di moda. Sì, non so, non vado male a me. Mi dai quei bamboni? No, guarda, mi posso fare un po' dall'alte. Sì. Viammi riscorda. Vai. Ma metti in base a scappanafate. Ah, scusa. Sì, non so. Se non è che mi c'è. C'è vero in chi? No. Eccolo. Ma non è la mia. No, no, no. Io un po' almeno un po' al nostro. Vanno il dorsino. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.